Il Castel del Lobo Il Castello è un importante riferimento storico-culturale per la città. Sorge sull'antico isolotto di Megaride che, insieme al premontorio di Echia, costituisce il primo insediamento urbano a Napoli, Partenope, fondata dai cumani nel VII secolo a.C. Fu poi sede della grande villa imperiale romana di Licinio Lucullo, che venne nel corso dei secoli modificata, fino a diventare un complesso fortificato, conventuale e poi un castello. Grazie all'autorizzazione della soprintendenza, l'Università di Napoli, l'Orientale, ha condotto attività didattiche e di ricerca nelle acque antistanti Castel del Lobo, dove, già in passato, era stata segnalata la presenza di una struttura sommersa. Si tratta di una delle tante strutture che costellano il litorale napoletano, oggi sommerse a causa dei fenomeni vulcanici tipici del Golfo di Napoli. La struttura rettangolare, lunga circa 100 metri, è scavata in una cresta tofacia e presenta una serie di suggestive gallerie. Data la sua posizione rispetto al livello del mare, geomorfologi e archeologi concordano nel ritenere che questa struttura sia attribuibile all'antichità. Tuttavia, resta dubbia e complessa l'interpretazione, così come la datazione. La struttura è stata esposta per centinaia di anni all'azione dei morti marini, che rendono oggettivamente difficile distinguere le modificazioni antropiche da quelle naturali avvenute nel corso del tempo. Il contesto circostante, anch'esso fortemente disturbato, non sembra finora presentare materiale archeologico datante. Con questo progetto, il gruppo di lavoro dell'Orientale, insieme con la sovrintendenza, ha voluto testare la possibilità di condurre attività didattiche e di ricerca nell'area del Golfo di Napoli. Si spera che in futuro le indagini interesseranno aree sempre più ampie di questo straordinario patrimonio subacqueo che caratterizza la città di Napoli. Il nostro corso di Napoli è un'unico di Napoli. Ma una volta è un'unico di Napoli. La nostra scuola è un'unico di Napoli. La nostra scuola è un'unico di Napoli. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.